Si muove il cielo sopra Portofino. La terra si prepara a dar battaglia al rapinoso vento novembrino. Potrà ben poco. Già si gonfia il mare e picchia prepotente alle scogliere, con un strepito di schiocchi e di fanfare. Oggi è da stare a casa, a riposare, a godersi la fiamma del cammino, a starsela contare e bere vino. Fuori i gabbiani, soli, ad affrontare, remando contro vento la tempesta. Gli uomini, dentro, a giocare a carte, a fare festa, fin dalle prime ore del mattino, di là dai vetri spruzzi di salino. Beninbellino.